Sono il padre che ha lasciato la sua famiglia Non ne sono stato all'atezza Oppure i giorni sono diventate monotone Il lavoro, i colleghi, le serate davanti al tv Niente più discorso a tono al tavolo Dovevo uscire dal vuoto Dalle routine E amici E il viaggio di tutti gli anni in Sardegna Il caffè al barastro tutte le mattine No Ho bruciato i ponti dietro di me Sono un momento per strada Come un guarno smarrito, è cacciato via E mi sveglio su una spiaggia più a sud Di nuovo libero